Bruxismo. Ma che roba è? Con questo video completiamo la serie dedicata al bruxismo. Nel primo video abbiamo spiegato cos'è il bruxismo, quali sono le cause e quali sono le conseguenze sul nostro organismo. Nel secondo video abbiamo visto come si fa la diagnosi di bruxismo e come si cura, tenendo presente che nella maggior parte dei casi il bruxismo non si cura realmente, ma si riducono gli effetti sui denti, alle articolazioni della mandibola e ai muscoli masticatori. Chiudiamo il discorso affrontando l'argomento del bruxismo nei bambini. Premetto che il bruxismo nei bambini è molto simile al bruxismo negli adulti, però ci sono alcune caratteristiche che ci permettono di affrontarlo in modo un po' diverso. Iniziamo col dire che il bruxismo nei bambini è frequente. Le percentuali variano molto tra gli studi, quindi è difficile dare un valore, ma nella maggior parte di essi si nota una riduzione del bruxismo all'aumentare dell'età, soprattutto dopo i 10 anni. Questo significa che molti bambini a un certo punto non lo faranno più. Ed è importante considerarlo, soprattutto quando si parla di terapia, come vedremo tra un po'. Le cause del bruxismo nei bambini sono essenzialmente le stesse che troviamo negli adulti, però possiamo focalizzare la nostra attenzione su 4 di esse: malattie neurologiche, assunzione di sostanze che stimolano il bruxismo, l'apnea ostruttiva del sonno e fattori emotivi. Tra le malattie neurologiche merita attenzione, e il termine non è casuale, il deficit di attenzione e iperattività, che è stato associato a un aumento del bruxismo. Però questa associazione era maggiore nei bambini che venivano curati con farmaci stimolanti del sistema nervoso centrale. Per cui è possibile che la causa del bruxismo non fosse la patologia, ma il farmaco. Un'altra sostanza che è stata associata all'aumento del bruxismo nei bambini è il fumo di sigaretta. No, non così. Parliamo del fumo passivo, quindi familiari, soprattutto genitori, che fumano dentro casa. Ma anche l'assunzione di sostanze stimolanti il sistema nervoso centrale che i bambini assumono inconsapevolmente. Esatto, i bambini non devono bere caffè, ma ci sono sostanze stimolanti del sistema nervoso centrale che sono contenute in molte bevande che invece vengono comunemente consumate dai bambini. Un altro fattore di rischio, come negli adulti, è l'apnea ostruttiva del sonno, che nei bambini è spesso associata ad obesità e ingrossamento delle tonsille e delle adenoidi. Parliamo adesso dei fattori emotivi. Spesso si pensa che i bambini, non avendo grosse responsabilità, non siano soggetti a stress, ansia, tensione, ma non è così. Ingresso a scuola, un trasloco, cambiamento delle amicizie, impegni troppo pressanti, litigi o separazioni in famiglia, bullismo, sono tutte fonti di stress per un bambino, che vanno valutate nei casi in cui soffra di bruxismo. Come si fa la diagnosi? In moltissimi casi sono i genitori che si rivolgono al dentista raccontando che sentono durante la notte il rumore dei denti del bambino quando dorme. A questo si può associare l'usura dei denti. Fortunatamente, nella maggior parte dei casi, i bambini non hanno sintomi. E allora cosa si fa? Come lo curiamo? Per rispondere a questa domanda dobbiamo ricordarci alcune cose che abbiamo detto sia in questo video sia nei video precedenti. La prima è che il bruxismo, che non dà sintomi e non danneggia i denti in modo significativo, non ha necessità di essere curato. La seconda è che il bruxismo si riduce con l'età, il che significa che molti bambini a un certo punto non lo faranno più. Ma cosa mi dici mai? Sì, davvero. Il primo approccio deve essere sempre conservativo, osservare e monitorare il bambino nel tempo. Si cerca di intervenire correggendo eventuali fattori di rischio, se sono presenti, e controllando nel tempo l'usura dei denti. In assenza di cause specifiche, di sintomi e di un'usura dentale che metta a rischio la salute dei denti, di solito
non si fa nulla. In casi estremi si possono usare dei bite morbidi e sottili per proteggere i denti senza interferire con la crescita dei mascellari, come farebbe invece un bite rigido, sostituendoli con l'accrescimento dei mascellari o con la permuta dei denti. Nei casi specifici di apnea ostruttiva del sonno causata da un ingrossamento delle tonsille e delle adenoidi, può essere utile inviare il paziente, il bambino, dall'otorinolaringoiatra per valutare una terapia medica o anche chirurgica per rimuoverle. Cerchiamo di verificare se sono presenti motivi di stress nella vita del bambino e rendiamogliela più semplice possibile, evitando di caricarlo di numerosi impegni durante tutta la giornata e dandogli anche la possibilità di annoiarsi. Tutto chiaro? Qualche domanda? Noi vogliamo sapere per andare dove dobbiamo andare, per dove dobbiamo andare. Sa, è una semplice informazione. Ma che domanda è? Domanda è sul bruxismo. Ho preso un pesce e tu hai preso un pesce. Quando prenderò un pesce, prenderò un pesce. Quale mammifero che vive nelle savane dell'Africa e dell'Asia apprezza molto la carne dei serpenti? Vabbè, lasciamo perdere le domande. Con questo terminiamo la serie di video dedicati al bruxismo, la quale, se non vi è dispiaciuta affatto, vogliatene bene a chi l'ha scritta e anche un pochino a chi l'ha raccomandata. Ma se invece fossimo riusciti ad annoiarvi, credete che non si è fatta apposta. Notare la citazione colta. Ma tu hai finito? Sì, ho finito. Vai pure. Ciao, alla prossima! Grazie per aver guardato il video. Trovate in descrizione tutti i link degli articoli a cui ho fatto riferimento e se volete contattarmi direttamente potete visitare il mio sito internet e lì trovate tutti i miei contatti. Qui vi invito sempre a iscrivervi al canale e a cliccare sulla campanellina, così verrete avvisati quando usciranno i prossimi video. E diffondeteli! Per aiutarmi ad abbattere il muro dell'ignoranza. A presto! Hai visto? Massiccio il grillo. Non sembra, invece si è un po' ammaccato. Vabbè, compriamo un altro.